Lezione. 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 Palla. Bola. Palla. Bola. Essere. Ser. Essere. Ser. Città. Ciudad. Città. Ciudad. Amico. Amigo. Amico. Amigo. A partire dal. Desde. A partire dal. Desde. Lieto. Allegre. Lieto. Allegre. Bene. Bueno. Bene. Bueno. Ciao. Hola. Ciao. Hola. Qui. A chi. Qui. A chi. Lezione. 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 Palla. Palla. Bola. Essere. Essere. Ser. Città. Città. Ciudad. Amico. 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 Amigo. A partire dal. A partire dal. Amico. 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 Am Qui. Qui. Lezione. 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 Palla. Bola. Palla. Bola. Essere. Ser. Città. Ciudad. Città. Ciudad. Amigo. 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 A partir dal. Desde. A partir dal. Desde. Lieto. Alegre. Lieto. Alegre. Bene. Bueno. Bene. Bueno. Ciao. Hola. Ciao. Hola. Qui. Aqui. Qui. Aqui. Come. Como. Come. Como. Io. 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 Nel. En. Nel. En. Introdurre. Introdurre. Introducir. Introdurre. Introducir. Permettere. Dejar. Permettere. Dejar. Simpatico. Agradable. Simpatico. Agradable. Del. Parco. Parco. Parque. Giocare. Jugar. Giocare. Jugar. Scienza. ciencia scienza ciencia vedere ver vedere ver come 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 io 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 nel nel in introdurre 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 permettere permettere dejar simpatico simpatico agradable parco parco parche giocare giocare giugar scienza scienza ciencia vedere vedere ver come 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 io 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 nel nel in introdurre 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 Permittere. Dejar. Permittere. Dejar. Simpatico. Agradable. Simpatico. Agradable. Parco. Parque. Parco. Parque. Giocare. Jugar. Giocare. Jugar. Scienza. Ciencia. Scienza. Ciencia. Vedere. Ber. Vedere. Ber. Grazie. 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 A. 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 Su. Arriba. Su. Arriba. caldo, calentar, caldo, calentar, noi, nosotros, noi, nosotros, benvenuto, bienvenido, benvenuto, tu, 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 fratello, hermano, fratello, hermano, dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, comprovar, classe, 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 grazie, grazie, gracias a, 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 su, su. Arriba. Caldo. Caldo. Calentar. Noi. Noi. Nosotros. Benvenuto. Benvenuto. Bienvenido. Tu. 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 Fratello. Fratello. Hermano. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Comprovar. Classe. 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 Grazie. Gracias. Grazie. Grazias. A. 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 Su. Arriba. Su. Arriba. caldo, calentar, caldo, calentar noi, nosotros, noi, nosotros benvenuto, bienvenido, benvenuto, bienvenido tu, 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 fratello, hermano, fratello, hermano dai un'occhiata, comprovar, dai un'occhiata, comprovar clase, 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 clase venire, ben, venire, ben scusa, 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 scusa per, para, per, para avere, tener, avere, tener ascolta, escucha, escucha mezzo, medio, mezzo, medio mattina, mañana, mattina, mañana madre, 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 madre perdere, perder, perdere, perder tutti, todos, tutti, todos venire, venire ben, scusa, scusa scusa, per, per para, avere, avere tener, ascolta, ascolta escucha, mezzo, mezzo med, medio, mattina, mattina, mattina mattina, mañana, madre, madre madre, perdere, perdere perdere, tutti, tutti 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 todos venire, ben venire, ben scusa, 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 scusa per, per, para, per, para avere, tener, avere, tener ascolta, escucha, ascolta, escucha mezzo, medio, mezzo, mezzo, medio mattina, manana, mattina, mattina, manana madre, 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 madre perdere, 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 perdere perdere, perdere perdere tutti tutti todos todos me stessa mi mismo me stessa mi mismo mi i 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 immagina, immaginare, immagina, macchina, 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 buco, agughero, buco, agughero, solido, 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 vestito, vestido, vestido, artista, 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 mestessa, mestessa. Mimismo, e, e, i, nome, nome, nombre, nuovo, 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 immaginare, immaginare, immagina, immagina, macchina, macchina, buco, buco, agughero, solido, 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 vestito, vestito, vestido, artista, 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 mestessa, mimismo, mestessa, mimismo, e, i, e, i, nome, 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 nuovo, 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 buco, buco, agughero, buco, agughero, buco, agughero, solido vestito artista artista avanti adelante segreto sottrarre sottrarre impiegato empleado impiegato empleado grande grande friggere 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 hamburger hamburguesa hamburger hamburguesa partire salir partire salir parete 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 nessuno nadie nessuno navi avanti avanti adelante segreto segreto sottrarre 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 sustraer impiegato impiegato empleado grande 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 friggere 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 hamburger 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 friggere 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 sombra friggere mario bario pario bario nesunno sottrarre friggere avanti adelante Adelante, avanti, adelante, segreto, secreto, segreto, secreto, sottrarre, sustraer, sottrarre, sustraer, impiegato, empleado, impiegato, empleado, grande, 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 friggere, freir, friggere, freir, hamburger, hamburguesa, hamburger, hamburguesa, partire, salir, partire, salir, parete, pare, parete, pare, nessuno nadie nessuno nadie inventare inventar inventare inventar semplice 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 relajarse scorta de repuesto scorta de repuesto sopra encima sopra encima opinione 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 opinion essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo de acuerdo violento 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 combattimento lucha combattimento lucha inventare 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 semplice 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 casco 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 rilassare rilassare relajarse relajarse scorta scorta De repuesto, sopra, sopra, encima, opinione, opinione, opinión, essere d'accordo, essere d'accordo. De acuerdo, violento, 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 combattimento, combattimento, lucha, inventare, inventar, inventare, inventar. Semplice, sencillo, semplice, sencillo. Casco, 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 casco. Rilassare, relajarse, rilassare, relajarse. Scorta, de repuesto. Scorta, de repuesto. Sopra, encima, sopra, encima. Opinione, opinión, opinión, opinión. Essere d'accordo, de acuerdo. Violento, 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 violento. Combattimento, lucha. Combattimento, lucha. Posto, lugar. Posto, lugar. Scivolare, resbalón. Scivolare, resbalón. Fuoco, fuego. Fuoco, fuego. Orgulloso, orgulloso. Orgulloso, orgulloso. Cavallo, caballo. Cavallo, caballo. Biblioteca. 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 Differenza. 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 Nulla. Qualquier cosa. Nulla. Qualquier cosa. volontario, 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 stupefacente, increible, stupefacente, increible, posto, posto lugar, scivolare, scivolare resbalon, fuoco, fuoco fuego, orgoglioso, orgoglioso orgoglioso, cavallo, cavallo cavallo, biblioteca, biblioteca biblioteca, differenza, differenza differenza, nulla, nulla qualche cosa, volontario, volontario volontario, stupefacente, stupefacente increíble posto lugar posto lugar scivolare resbalon scivolare resbalon fuoco fuego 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 orgulloso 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 cavallo caballo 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 biblioteca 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 differenza differenza, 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 nulla, qualche cosa, nulla, qualche cosa. Volontario, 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 volontario. Stupefacente, increíble, stupefacente, increíble. Riga, fila, riga, fila. Costruzione, edificio, costruzione, edificio. Susurro, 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 susurro. Ancora, todavía, ancora, todavía. Actività, actividad, actividad. Informazione, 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 informazione. Programma, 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 programma. Grafico, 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 grafico. Salutare, sano, salutare. Sano, secchio, canjilon, secchio, canjilon. Riga, riga, riga. Fila, costruzione, costruzione. Edificio, susurro, susurro. Sussurro, ancora, ancora, ancora. Todavia, attività, attività. Informazione, informazione, informazione. Informazione, programma, programma. Programma, grafico, grafico. Grafico, salutare, salutare. Sano, secchio, secchio. Canjilon, riga, fila. Riga, fila. Costruzione, edificio. Costruzione, edificio. Sussurro, susurro. Susurro, susurro. Ancora, todavía. Ancora, todavía. Actività, actividad. Actività, actividad. Informazione, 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 informazione. Programma, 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 programma. grafico salutare sano secchio cangilon secchio cangilon difficile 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 pasto comida pasto comida rifiuto residuos fresco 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 cura cuidado cura cuidado ambiente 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 eccellente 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 inquinare contaminare inquinare contaminare vincere vincere ganar vincere ganar salute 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 difficile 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 pasto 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 comida refiuto refiuto residuos residuos fresco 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 cura cura cuidado cuidado ambiente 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 eccellente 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 inquinare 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 contaminare vincere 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 ganar salute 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 difficile salute difficile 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 pasto comida pasto comida refiuto residuos refiuto residuos fresco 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 cura cuidado cura cuidado ambiente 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 eccellente, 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 eccellente inquinare, contaminar, inquinare, contaminar vincere, ganar, vincere, ganar salute, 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 salute principale, principal, principale, principal ingegnere, ingegniero, ingegnere, ingegniero pilota, piloto, pilota, piloto scienziato, scientifico, scienziato, scientifico angelo, angel, angelo, angel esempio, ejemplo, esempio, ejemplo soldato, soldado, soldato, soldado futuro, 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 futuro natura, naturaleza, natura, naturaleza pianta, planta, pianta, planta principale, principale principale, ingegnere, ingegnere ingegnere, ingegnere, pilota, pilota pilota, scienziato, scienziato, scienziato scienziato scientifico, angelo, angelo angelo angel, esempio, esempio esempio, ejemplo, soldato, soldato soldato, futuro, futuro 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 natura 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 naturaleza pianta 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 planta principale principal principale principale ingegnere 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 pilota piloto pilota piloto scienziato scientifico scienziato científico angelo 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 esempio ejemplo esempio ejemplo soldato soldato soldado soldato soldado soldado futuro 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 natura, naturaleza, natura, naturaleza pianta, planta, pianta, planta rispetto, el respeto, rispetto, el respeto selvaggio, salvaje, selvaggio, salvaje rosa, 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 rosa biglietto, boleto, biglietto, boleto taglia, tamaño, taglia, tamaño plastica, el plástico, plástica el plástico riciclare, reciclar, riciclare reciclar qualche volta algunas veces qualche volta algunas veces generalmente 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 passato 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 rispetto rispetto il respeto selvaggio selvaggio salvaje rosa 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 biglietto biglietto Boleto. Taglia. Taglia. Tamagno. Plastica. Plastica. Il plastico. Riciclare. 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 Qualche volta. Algunas veces. Generalmente. Generalmente. Passato. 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 Rispetto. El respeto. Rispetto. El respeto. Salvaggio. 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 rosa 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 biglietto boleto biglietto boleto taglia tamaño taglia tamaño plastica el plástico plastica el plástico riciclare reciclar riciclare reciclar qualche volta algunas veces qualche volta algunas veces generalmente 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 passato, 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 uomo d'affari, empresario, uomo d'affari, empresario, combatiente, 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 programatore, programador, programatore, programador, avvocato, avogado, avvocato, avogado, presidente, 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 pianista, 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 Pianista Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commercial Internet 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 Clic Hacer clic Clic Hacer clic Ciotola Cuenco Ciotola Cuenco Uomo d'affari Uomo d'affari Empresario Combattente Combattente Combatiente Programmatore Programmatore Avvocato Avvocato Avogato Presidente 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 Pianista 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Internet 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 Clic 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 Hacer clic Ciotola Ciotola Cuenco Uomo d'affari Uomo d'affari Empresario Uomo d'affari Uomo d'affari Avvocato Presidente Pianista Centro commerciale Internet Click Hacer click Ciotola Ciotola Ridere Risa Signore Signore Signor Sapone Javon Sapone Javon Torta Paspel Gettare Lanfar Gettare Lanfar Piangere Llorare Llorare Rumore Ruido Rumore Ruido Dio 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 Ridere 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 Risa Signore Signore Signor Sapone Sapone Javon Torta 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 Paspel Gettare Gettare Lanfar Piangere Piangere Llorare Llorare Rumore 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 Ruido Dio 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 Dios Diligente Diligente Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Clima Ridere Risa Ridere Risa Signore Signor Signore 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 Sapone Javon Sapone Javon Torta Paspel Torta Paspel Gettare Lanfar Gettare Gettare Lanfar Piangere Giorar Piangere Giorar Rumore Ruido Rumore Ruido Dio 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 Diligente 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 Tempo Meteorologico Clima Tempo Meteorologico Clima Nuvoloso Nublado Nuvoloso Nublado Nebbia Niebla Nebbia Niebla Mite Templado Mite Templado Símbolo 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 Ventoso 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 Banana Platano Banana Platano Coraggioso Valiente Coraggioso Valiente Intelligente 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 Fortunato Suerte Fortunato Suerte Asciutto Secco Asciutto Secco Nuvoloso Nuvoloso Nublado Nebbia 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 Niebla Mite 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 Templado Símbolo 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 Ventoso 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 Banana Banana Platano Coraggioso Coraggioso Valiente Intelligente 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 Fortunato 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 Suerte Asciutto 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 Secco Nuvoloso Nublado Nuvoloso Nebbia Nebbia Niebbia Niebla Niebla Mite Templado Mite Templado Símbolo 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 Vento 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 Intelligente Fortunato Suerte Asciutto Secco Nebbioso Brumoso Brumoso Nevoso Nevado Soleggiato Soleado Viaggio Viaje Viaggio Viaje Presto Rapido Presto Rapido Tupazzo di neve Monigote de nieve Tupazzo di neve Monigote de nieve Temperatura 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 Diventare Volverse Diventare Volverse Credere Creer Credere Creer Calendario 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 Nebbioso Nebbioso Brumoso Nevoso Nevoso Nevado Soleggiato Soleggiato Soleado Viaggio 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 Viaje Presto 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 Rapido Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Monigote de nieve Temperatura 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 Diventare Diventare Volverse Credere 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 Creer Calendario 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 Nebbioso Brumoso Nebbioso Brumoso Brumoso Nevoso Nevado Nevoso Nevado Soleggiato Soleggiato Soleado Soleggiato Soleado Viaggio Viaje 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 Presto Rapido Presto Rapido Tupazzo di neve Monigote Monigote de nieve Tupazzo di neve Monigote de nieve Temperatura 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 Diventare Volverse Diventare Volverse Credere Credere Creer Credere Creer Calendario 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 onesto onesto la minestra sopa la minestra sopa cameriere camarero cameriere camarero classico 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 luci del sole sol luci del sole sol fortuna suerte fortuna suerte corridore corredor corredore corredor piovoso giubioso piovoso giubioso favola fabula favola fabula ciclo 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 onesto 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 la minestra la minestra sopa cameriere cameriere camareo classico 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 luci del sole luci del sole sol fortuna fortuna suerte corredore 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 corredor piovoso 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 giubioso favola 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 ciclo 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 onesto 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 la minestra sopà, la minestra, sopà cameriere, camarero, cameriere, camarero classico, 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 classico luci del sole, sol luci del sole, sol fortuna, suerte fortuna, suerte corridore, corredor corridore, corredor piovoso, lluvioso piovoso, lluvioso favola, fabula, fabula bello, encantador bello, encantador nato nacido nato tredici trece tredici trece drago continuar drago continuar la neve nieve la neve nieve messaggio mensaje messaggio mensaje luna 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 pericoloso peligroso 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 vacanza vacaciones vacanza vacaciones riso arroz riso arroz bello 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 encantador nato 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 nascido tredici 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 trece drago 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 continuare la neve la neve la neve nyeve messaggio messaggio mensaje luna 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 Luna, pericoloso, pericoloso, peligroso, vacanza, vacanza, vacaciones, riso, riso, arroz, bello, encantador, bello, encantador, nato, nacido, nato, nacido, tredici, trece, tredici, trece, drago, continuar, drago, continuar, la neve, nieve, la neve, nieve, messaggio, mensaje, messaggio, mensaje Luna, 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 luna Pericoloso, peligroso, pericoloso, peligroso Vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones Riso, arroz, riso, arroz Incontro, partido, incontro, partido Invitare, invitación Invitare, invitación Ragionare, razón Ragionare, razón Come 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 Scegliere Escoger Scegliere Escoger Tenere Sostener Tenere Sostener Frita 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 Frisa Ape Abeja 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 Maschio Masculino Maschio Masculino Raccogliere Recoger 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 Incontro Incontro Partito Invitare Invitare Invitazione Ragionare Ragionare Razone Come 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 Scegliere Scegliere Escoger Tenere Tenere Sostener Fretta Fretta Prisa Ape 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 Apeja Maschio Maschio Masculino Raccogliere Raccogliere Recoger Incontro Incontro Partido Incontro Partido Invitare Invitazione Invitare Invitazione Ragionare Razone Razone Ragionare Razone Comer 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 Do To coer Amore Un と Ape, abeja, maschio, masculino, maschio, masculino. Recogliere, recoger, recogliere, recoger. Uovo, guevo, guevo, alimentazione, alimentar, alimentazione, alimentar. Insetto, insecto, insecto, quartiere, distrito, quartiere. Distrito, bruciare, chemar, bruciare, chemar. Dipingere, pintar, dipingere, pintar. Obiettivo, goal, obiettivo, goal. Chiesa, iglesia, chiesa, iglesia. Ricorda, recuerda, ricorda, recuerda. Luminosa, brillante. Luminosa, brillante. Uovo, uovo, guevo. Alimentazione, alimentazione. Alimentar, insetto, insetto. Insecto, quartiere, quartiere. Distrito, bruciare. Bruciare. Chemar, dipingere. Dipingere. Pintar, obiettivo, obiettivo. Gol. Chiesa, chiesa. Iglesia. Ricorda, ricorda. Luminosa, luminosa. Brillante. Uovo, guevo. Uovo, guevo. Alimentazione. Alimentar. Alimentazione. Alimentar. Insetto. Insecto. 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 Quartiere. Distrito. Quartiere. Distrito. Bruciare. Chemar. Bruciare. Chemar. Dipingere. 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 Pintar. Obiettivo. Gol. Obiettivo. Gol. Chiesa. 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 Iglesia. Chiesa. Iglesia. Luminosa. Luminosa. Brillante. Buio. Oscuro. Buio. Oscuro. Sciare. Eschi. Sciare. Eschi. Dimenticare. Olvidare. Olvidare. Dimenticare. Olvidare. Regina. Reina. Regina. Reina. Capo. Leader. Capo. Leader. Rettangolo. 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 Tomba. Tumba. Tomba. Tumba. Tacchino. Pavo. Tacchino. Pavo. Un altro. Otro. Un altro. Otro. Mais. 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 Buio. Buio. Oscuro. Sciare. Sciare. Eschi. Dimenticare. Dimenticare. Olvidare. Regina. Regina. Reina. Capo. Capo. Liver. Rettangolo. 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 Tomba. Tomba. Tumba. Tacchino. Tacchino. Pavo. Un altro. Un altro. Otro. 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 Mais. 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 Maiz. Buio Oscuro Buio Oscuro Sciare Eschi Sciare Eschi Dimenticare Olvidar Dimenticare Olvidar Regina Reina Regina Reina Capo Liver Capo Liver Rettangolo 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 Tomba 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 Taquino Pavo Taquino Pavo Un altro Otro Un altro Otro Maiz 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 Promemoria Memorandum Promemoria Memorandum Miele Miel Miele Miel Bloccare Blocare Bloquear Blocare Bloquear Posare Laico Posare Laico Costru Costruire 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 Lato Lado Lato Lato Lado marrone, marron, marrone, marron, chiaro, claro, chiaro, claro, notte, noce, notte, noce, famoso, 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 promemoria, promemoria, memorandum, miele, miele, miel, bloccare, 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 posare, posare, laico, costruire, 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 costruir, lato, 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 marrone, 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 chiaro, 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 claro, notte, notte, noce, famoso, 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 promemoria, memorandum, promemoria, memorandum, miele, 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 bloccare, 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 posare, laico, postruire, costruire, costruire, costruir, lato, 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 marrone, marron, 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 chiaro, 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 chiaro notte, noce, notte, noce famoso, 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 famoso sinistra, izquierda, sinistra, izquierda dritto, derecho, dritto, derecho ufficio, oficina, ufficio, oficina inviare, enviar, inviare, enviar durante, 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 durante lontano, lejos, lontano, lejos nelle vicinanze, cerca, nelle vicinanze cerca giro turistico turismo giro turistico turismo banca banco banca banco il giro redondo il giro redondo sinistra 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 izquierda dritto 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 ufficio ufficio oficina inviare inviare enviar durante durante lontano Lontano Lejos Nelle vicinanze Nelle vicinanze Cerca Giro turistico Giro turistico Turismo Banca Banca Banco Il giro Il giro Redondo Sinistra Izquierda Sinistra Izquierda Dritto Derecho Dritto Derecho Ufficio Oficina Ufficio Oficina Inviare Enviar Inviare Enviare Enviar Durante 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 Lontano Lejos Lontano Lejos Nelle vicinanze Cerca Nelle vicinanze Cerca Giro turistico Turismo Giro turistico Turismo Banca Banco Banca Banco Il giro Redondo Il giro Redondo Sugerire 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 Sugerir Mentre Mientras Mentre Mientras Impressionare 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 Cartolina Tarjeta postal Cartolina Tarjeta postal Ferrovia Ferrovia Ferrocarril Ferrovia Ferrocarril Ferrocarril Mostrare Espectaculo Mostrare Espectaculo Espectaculo Davanti Frente Davanti Frente Sentire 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 Sensación Sensación Ya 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 Pasaggio Pasar Pasar Pasaggio Pasar Sugerire Suggerire Suggerir Mentre Mentre Mientras Impressionare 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 Cartolina Cartolina Tarjeta postal Ferrovia Ferrocarril Mostrare Mostrare Espectaculo Davanti Davanti Frente Sentire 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 Sensación Ya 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 Pasaggio Pasaggio Pasar Sugerire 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 Sugerir Mentre Mientras Mentre Mientras Impressionare Impressionare Cartolina Tarjeta postal Ferrovia Ferrocarril Ferrovia Ferrocarril Mostrare Espectaculo Mostrare Espectaculo Davanti Frente Davanti Frente Sentire Sensación Sentire Sensación Ya Già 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 Passaggio Passar Passar Esame Exámen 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 Póvero Póbre Póvero Póbre Póbre Temprano Temprano Presto Temprano Tigre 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 Itinerario Ruta Ruta Itinerario Ruta Ruta Perchè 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 Asia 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 Scoprire Descubrir Scoprire Descubrir Cuore Corazón Corazón Cuore Corazón Isola Isla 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 Esame Esame Exámen Póvero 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 Póvere Presto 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 Temprano Tigre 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 Itinerario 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 Ruta Ruta Perchè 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 Porchè Asia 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 Scoprire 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 Descubrir Cuore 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 Corazón Isola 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 Isla Isla Exame Examen Exame Examen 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 Póvero Póbre Póvero Póvero Póbre Póbre Présto Temprano Présto Temprano Présto Tigre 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 Itinerario Ruta Itinerario Ruta Ruta Perchè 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 Asia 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 Scoprire Descubrir Scoprire Descubrir Descubrir Cuore Corazón Cuore Corazón Isola Isla Isola Isla Indiano Indio Indiano Indio Storico Istorico Storico Istorico Posta Correo Posta Correo Veloce Rapido Rapido Veloce Rapido Genere Tipo Genere Tipo Prestare Prestar Prestare Prestar Raggiungere Alcanfar Alcanfar Raggiungere Alcanfar Elettronico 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 Collegare connectar, collegare, connectar, attraverso, mediante, attraverso, mediante, indiano, indiano. Indio, storico, storico. Istorico, posta, posta. Correo, veloce, veloce. Rapido, genere, genere. Tipo, prestare, prestare. Prestare, raggiungere. Raggiungere. Alcanfar, elettronico. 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 Collegare. Collegare. Connectar. Attraverso. Attraverso. Mediente. Indiano. Indio. Indiano. Indio. Estorico. Storico. Historico. Storico. Historico. Historico. Posta. Correo. Correo. Posta. Correo. Veloce. rapido veloce rapido genere tipo genere tipo prestare prestar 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 raggiungere alcanfar raggiungere alcanfar elettronico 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 collegare connectar collegare connectar attraverso mediante attraverso mediante attività commerciale negozio attività commerciale negozio cucinare cocinar cucinare cocinar bere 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 beve pagare paga pagare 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 modificare cambio modificare cambio cambio cane perro cane perro fallire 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 fallar ordine negozio negozio tienda negozio tienda attività commerciale attività commerciale attività commerciale negozio cucinare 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 ocinar bere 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 beber pagare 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 paga modificare modificare cambio. cane. cane. perro. fallire. fallire. fallar. bisogno. bisogno. necessitar. ordine. ordine. orden. negozio. negozio. tienda. attività commerciale. negozio. attività commerciale. negozio. cucinare. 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 cucinar. bere. beber. bere. beber. pagare. paga. pagare. paga. modificare. cambio. modificare. cambio. cane. perro. cane. perro. fallire. fallar. fallire. fallar. bisogno. necesitar. bisogno. necesitar. ordine. orden. orden. ordine. orden. negozio, tienda, negozio, tienda, spazio, espazio, spazio, espazio, forte, fuerte, forte, fuerte, giallo, amarillo, giallo, amarillo, lento, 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 aereo, avión, aereo, avión, straniero, exterior, straniero, exterior, guillo, lirio, guillo, lirio, mercato, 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 ricco, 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 vendere, vender, vendere, vender, spazio, spazio, espazio, forte, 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 fuerte, giallo, giallo, amarillo, lento, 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 aereo, aereo, avión, straniero, straniero, exterior, guillo, guillo, lirio, mercato, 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 ricco, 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 vendere, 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 spazio, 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 forte, fuerte, fuerte, forte, giallo, amarillo, amarillo, giallo, amarillo, amarillo, lento, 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 electrodes, lento, aereo, avión, aereo, avión, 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 straniero, extraniero, extraniero, extraniero guillo, lirio, guillo, lirio mercato, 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 mercato ricco, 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 ricco vendere, vender, vendere, vender maestro, dominar, maestro, dominar inteligente, inteligente, inteligente inteligente ritorno, regreso, ritorno regreso proprietario, proprietario proprietario, proprietario caccia, cazar, caccia cazar catturare, cattura catturare, cattura orecchio, oreja orecchio oreja punto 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 estudia estudiar estudia estudiar supervivencia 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 Maestro Maestro Dominar Inteligente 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 Ritorno Ritorno Regreso Proprietario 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 Caccia Caccia Caffar Catturare Catturare Cattura Orecchio Orecchio Oreja Punto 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 Estudia Estudia Estudiar Suprovvivencia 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 Supervivencia Maestro Dominar Maestro Dominar Intelligente Ritorno Regreso Proprietario Proprietario Caccia Caccia Catturare Cattura Catturare Cattura Orecchio Oreja Orecchio Oreja Punto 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 Estudia Estudiar Estudia Estudiar Supervivencia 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 Coda Cola Coda Cola Insieme Juntos Insieme Juntos Perdere Perder Perdere Perder SIGURO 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 SEGURO COSTOSO Costoso. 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 Metà. Mità. Metà. Mità. Comunicare. Comunicar. Comunicare. Comunicar. Mossa. Movimento. Mossa. Movimento. Domanda. Pregunta. Domanda. Pregunta. Débole. Débiles. Débole. Débiles. Coda. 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 Insieme. Insieme. Juntos. Perdere. Perdere. Perder. Sicuro. Sicuro. Seguro. Costoso. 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 Metà. Metà. Mità. Comunicare. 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 Comunicar. Mossa. Mossa. Movimento. Domanda. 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 Pregunta. Débole. Débole. Débiles. Coda. Cola. Coda. Cola. Insieme. Juntos. Insieme. Juntos. Insieme. Juntos. Costoso. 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 Metà. Mità. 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 mossa, movimento, domanda, pregunta, domanda, pregunta, debole, debiles, debole, debiles, a buon mercato, barato, a buon mercato, barato, salvare, salvar, salvare, salvare, freddo, frio, freddo, frio, pianeta, planeta, pianeta, planeta, stasera, esta noche, stasera, esta noche, cielo, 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 i soldi, dinero, i soldi, dinero, sembrare, parecer, sembrare, parecer, servizio, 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 ragazzo, niño, ragazzo, niño, a buon mercato, a buon mercato, barato, salvare, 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 freddo, freddo, frio, pianeta, pianeta, planeta, stasera, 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 esta noche, cielo, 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 i soldi, i soldi, i soldi, dinero, sembrare, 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 parecer, servizio, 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 ragazzo, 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 niño, a buon mercato, barato, a buon mercato, barato, salvare, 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 freddo, frio, freddo, frio, freddo, frio, pianeta, planeta, pianeta, planeta, stasera, stasera, esta noche, stasera, esta noche, cielo, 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 i soldi, Dinero. I soldi. Dinero. Sembrare. Parecer. Sembrare. Parecer. Servizio. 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 Ragazzo. Niño. Ragazzo. Niño. Giro. Excursión. Giro. Excursión. Fa. Hace. Fa. Hace. Gamba. Pierna. Gamba. Pierna. Impostato. Conjunto. Impostato. Conjunto. Mettere. Poner. Mettere. Poner. Appena. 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 Solo. Spingere. Empujar. Spingere. Empujar. Telescopio. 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 Giú. Abajo. Giú. Abajo. Giocattolo. Juguete. Giocattolo. Juguete. Giro Giro Excursion Fa Fa Hace Gamba Gamba Pierna Impostato Impostato Conjunto Mettere Mettere Poner Appena Appena Solo Spingere Spingere Impugare Telescopio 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 Giú Giú Abajo Giocattolo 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 Excursion Excursion Fa Hace Fa Hace Hace Gamba Pierna Gamba Pierna Pierna Impostato Impostato Conjunto Impostato Conjunto Mettere Poner Mettere Poner Poner Appena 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 Solo Appena Spingere Empujar EMPUJAR Spingere Impujar Empujar Juguete, terra, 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 squillare, anillo, squillare, anillo, blu, azul, blu, azul, galleggiante, flottador, galleggiante. Flottador, al di fuori, fuera de, al di fuori, fuera de, Space Shuttle, Transbordador Espacial, Space Shuttle, Transbordador Espacial. Strano, extraño, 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 morbido, suave, morbido, suave. Nube, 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 danno, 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 terra, terra, squillare, squillare. Anillo, blu, blu, azul, galleggiante, galleggiante. Flottador, al di fuori, al di fuori. Fuera de, Space Shuttle, Space Shuttle. Transbordador Espacial, Strano, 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 Extraño, Mórbido, Mórbido, Suave, Nube, Nube. Nube, danno, danno, danno. Danio, terra, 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 terra. Squillare. Squillare. Anillo. Squillare. Anillo. Blu. Azul. Blu. Azul. Galleggiante. Flottador. Galleggiante. Flottador. All di fuori. Fuera de. All di fuori. Fuera de. Space Shuttle. Transbordador espacial. Transbordador espacial. Space Shuttle. Transbordador espacial. Estrano. Extraño. Estrano. Extraño. Mórbido. Suave. Mórbido. Suave. Nube. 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 Dano. Danio. Danno. Danno. Sito Web. sito web sito web sito web percento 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 luce ligero luce ligero bianca blanco bianca blanco saltare saltar saltare saltar proprio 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 speciale special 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 aquilone cometa aquilone cometa anche ademas anche ademas altro mas altro mas sito web sito web sito web per cento per cento percento luce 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 ligero blanco Bianca Blanco Saltare Saltare Saltar Proprio Proprio Speciale Speciale Aquilone Aquilone Cometa Anche Anche Ademas Altro Altro Mas Sito Web Sitio Web Sitio Web Sitio Web Percento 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 Luce Luce Ligero Luce Ligero Bianca Blanco Bianca Blanco Saltare Saltare Saltar Saltare Saltar Proprio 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 Speciale Speciale Especial Speciale Especial Aquil Aquilone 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 Cometa Anche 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 Además Altro Mas Altro Mas Museo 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 Circhio Circulo Circulo Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Nascondere Nascondere Escondere Nascondere Escondere Forbici Tijeras Forbici Tijeras Cercare Buscar Cercare Buscar Elemosinare Mendigar Elemosinare Mendigar Significare Media Significare Media Passaporto Passaporte Passaporto Passaporte Solitario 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 Museo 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 Cerchio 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 Circulo Cartone animato Cartone animato Cartone animato Dibujos animados Nascondere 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 Escondere Forbici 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 Tijeras Cercare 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 Buscar Buscar Elemosinare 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 Mendigar Significare Significare Media Passaporto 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 Passaporte Solitario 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 Museo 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 Dor calculator Masas Gingonenare Un Cartone animatu Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados nascondere, esconder, nascondere, esconder forbici, tijeras, forbici, tijeras cercare, buscar, cercare, buscar elemosinare, mendigar significare, media passaporto, passaporte solitario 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 febbre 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 fiebre medicina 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 tavola tablero tavola tablero chicola liquido che cola liquido accadere occorrir poesia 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 personaggio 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 portafortuna mascota portafortuna mascota febbre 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 medicina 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 tavola tavola tablero tablero chicola chicola liquido accadere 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 occorrir poesia poesia poema divertente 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 poesia favorito personaggio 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 portafortuna portafortuna mascota cebbre febbre febbre medicina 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 tavola tablero tavola tablero chicola liquido chicola che cola liquido accadere occorrir accadere occorrir poesia poema poesia poema divertente grazioso divertente grazioso preferito favorito preferito favorito personaggio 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 portafortuna mascota portafortuna mascota rallegrare animar rallegrare animar evento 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 scuotere sacudir scuotere sacudir moglie esposa moglie esposa lungo a lo largo lungo a lo largo importante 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 senza sin senza sin obedecer obedecer obbedire obedecer rapporto informe rapporto informe sicurezza la seguridad sicurezza la seguridad rallegrare rallegrare animare animare evento evento scuotere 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 moglie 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 e sposa lungo lungo allo largo importante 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 senza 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 sin obbedire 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 obbedecer rapporto rapporto informe sicurezza sicurezza la segurezza rallegrare animare rallegrare animare evento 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 scuotere scuotere sacudir scuotere sacudir moglie esposa moglie esposa lungo a lo largo lungo a lo largo importante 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 senza sim senza sim obbedire obbedecer obbedire obbedecer rapporto rapporto informe rapporto informe sicurezza la seguridad sicurezza la seguridad eléctrico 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 angolo esquina angolo esquina astuccio caso astuccio caso fatto hecho fatto hecho assonnato sognoliento assonnato sognoliento strada la carretera traffico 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 autista conduttor autista conduttor veicolo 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 pochi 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 pocos eléctrico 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 angolo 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 esquina astuccio astuccio caso caso fatto fatto hecho assonnato assonnato sognoliento strada strada la carretera traffico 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 autista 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 conduttor veicolo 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 pochi pochi pocos eléctrico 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 angolo angolo esquina angolo esquina astuccio caso astuccio caso fatto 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 hecho assonnato sognoliento assonnato sognoliento strada la carretera strada la carretera traffico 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 autista conduttor autista conduttor veicolo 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 pochi pocos pochi pocos far cadere soltar far cadere soltar fumar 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 conservare mantener conservare mantener totale todo totale pieno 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 completo dentista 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 albero árbol albero árbol manifesto poster manifesto poster importa importar importa importar consigliare assessorar consigliare assessorar far cadere far cadere totale soltar fumo fumar fumar conservare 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 mantenere totale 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 pieno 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 dentista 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 albero albero árbol manifesto manifesto poster poster importa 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 importar consigliare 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 assessorar far far navigation saltar far cadere saltar saltar fui fumar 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 todo, totale, todo pieno, completo, pieno, completo dentista, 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 dentista albero, arbol, albero, arbol manifesto, poster, manifesto, poster importa, importar, importa, importar consigliare, assessorar consigliare, assessorar